There is never a time that is not now Leggiero con me a quanto pare è colpa tua le sue argomentazioni sono state convincenti Avevo deciso Ma poi Che cosa hai fatto ero del mio pallone sei fortunato che non ti abbia rotto la testa va dentro ruba tua madre le chiavi dell'auto devo andare a un matrimonio Ripensandoci E non ti dimenticare Il doggy bag lo so me l'hai detto tre volte 40 anni e ogni volta ti sei ricordato il doggy bag Come se mi stessi rincoglionendo La prenderò Sono stato un vampiro per tanto tempo Elena È stato incredibile Ma rinuncerei a tutto per essere tuo marito Il tuo compagno Il padre dei tuoi figli Non devi prenderla per me È quello che continuate a ripetere Ma vi sbagliate Posso farlo Posso prenderla per noi Ok Perché anche se non funzionasse se finisse se dovessi essere infelice e solo La possibilità di una vita perfetta con te È infinitamente meglio dell'immortalità senza di te E di questo sono certo Io ti amo E ti amerò fino a quando esalerò il mio ultimo respiro E il taso è solito Già I.O Mi.O.G. E.O.G. I.O.G. I.O.G. E.O.G. I.O.G. I.O.G. E.O.G. Grazie a tutti.